Vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni, vieni, fammi vedere, porta lì qua qui, lì, ciò, non ho toccato però, che poi la vieni a spegnere tu che non lo so se spegnere, e poi la buona, dice la cancella, vieni qua, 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 accompagniamo con il tamburino prendiamo il tamburino dai, guarda, vai non lo fai male non lo fai male qua ora faccio la terra proprio suoniamo con il tamburino vieni con il tamburino tu vieni da qua vieni da qua i�i rara 6 le devo dire che non lo fai male vieni da qua il Mettete qua! Mettete qua che non devi venire là! Vieni, vieni! Aspetta! Non lascia niente la tua muscia da tutta io! Aspetta! Aspetta! Alzati! Aspetta! Parma si tam je tocc statistics! Aspetta! Aspetta! Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, che la mano là, la mano questa, questa teicò, dai. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.